Libertà, rispetto e memoria, diritti e doveri. La libertà di essere se stessi, la libertà di vivere, la libertà di pensare, la libertà di poter fare, la libertà di poter giudicare, la libertà di poter scegliere. La libertà è la quotidianità del nostro vivere, avendo tanto rispetto verso il prossimo, colui che pensiamo sia diverso, il simpatico e l'antipatico, il credente e il non credente, l'impiegato e l'imprenditore, la casalinga e la professoressa. Il rispetto va portato ovunque, diceva mia nonna. Poi la memoria, che non è per niente scontata, va alimentata, allenata e tenuta attiva finché le esperienze della nostra vita siano da monito per non ricadere negli stessi errori del passato. La memoria fornisce delle tracce, ma solo la conoscenza della storia consente di formulare un giudizio. La libertà è un diritto, il rispetto è un dovere, la memoria è un dovere, se non un obbligo a non dimenticare. 27 gennaio, giornata della memoria, per non dimenticare. Shoah. Buon pomeriggio a tutti. Allora, questo è stato un buon pomeriggio diverso da tutti gli altri. Oggi mi sono imbattuta tra i tanti post dedicati alla giornata della memoria su Facebook, su questo post, in maniera particolare che ho voluto leggere per ricordare insieme a voi. Oggi è il 27 gennaio, giornata della memoria per non dimenticare. Buon pomeriggio così, amici di Pomeriggio Special, amici di Io Compro Siciliano, salve da Cristina Ruffino. Possiamo cominciare. Possiamo dare vita alla nostra puntata di oggi, mercoledì. Il mercoledì, adesso sorridiamo, si parla di sport, lo sport è salute. Ed eccomi qui pronta per oggi ospitare volentieri un personaggio importante del mondo dello sport. Lui è un docente FIF, Federazione Italiana Fitness, per i corsi Fitness Group, personal trainer, Power Pump della FIF, e un docente di scienze motorie presso la scuola media, istruttore fitness presso il prestigioso Circolo Country Club di Palermo. Buon pomeriggio al nostro ospite di oggi, Davide Impallomeni. Ciao a tutti. Ciao Davide. Ciao Cristina. Buon pomeriggio Davide. Allora, tutto bene. Quando inizio sono un po' più sprint, no? Ecco, però oggi sì, dovevamo sicuramente dedicare qualche minuto di attenzione a una giornata che non si può assolutamente dimenticare. Anche di più. Poi guarda, io nonostante insegni educazione fisica sono un appassionato di storia, ho letto un sacco di libri, documentari, quindi perché dalla storia impariamo tutto e parlo di ogni cosa. Quindi anche più di un minuto a tutto questo, quindi ben venga. Allora Davide, io ti vedo abbronzato, devo dire io sono un po' palliduccia, mi sento mortizia, devo dire, ma sono le luci, tranquillizzo tutti, sono le luci. Ma è che stando fuori quando si è a scuola, per adesso siamo zona rossa, quindi per 2 settimane io insegno alle medie non c'è stato, quindi un po' ti prende il sole, quindi è per questo essenzialmente. E poi abito a 5 minuti al mare. Che fortuna, guarda, si vede. Allora Davide, con te affrontiamo questo argomento dedicato allo sport. Vorrei iniziare con te ovviamente ricordando sempre, lo farai tu, che lo sport è fondamentale, anche se si fa a casa, è fondamentale per il nostro benessere psicofisico. Assolutamente sì, è fondamentale e soprattutto non è soltanto un fatto fisico, è un fatto proprio mentale, perché va a scaricare tutto quanto. E quindi anche per esempio i ragazzi che, io, essendo a scuola da 15 anni, che oramai da un anno, che per la pandemia, ahimè, stanno più a casa, eccetera, eccetera, anche loro a livello morale è diverso, perché ovviamente vengono a scuola, fanno comunque sia un'attività motoria, eccetera, eccetera, quindi questo poi soprattutto a livello motivazionale e di testa fa tantissimo. E non bisogna mollare, anche se diciamo, non è facile, però quando poi tu stesso ti senti bene e poi capisci sempre la differenza. Il problema è sempre mollare. Io non potrò mai dimenticare la mamma di una maestra quando io andavo all'ISEF, che andando avanti nel tempo mi diceva: sai Davide, cosa che è difficile, ogni volta che poi noi abituati che in estate stacchiamo l'attività motoria, no? È difficile poi a settembre ricominciare. Ecco, è proprio questo, il fatto di non staccare, perché poi mentalmente ricominciare è sempre più pesante.
È vero. Questo è fondamentale. Allora, a livello mentale, Davide, ovviamente tu sei il protagonista del nostro appuntamento di oggi, no? Quindi sei l'esperto, perché questa proprio è la tua vita, è il tuo lavoro, è la tua passione. Ci puoi dire, per incoraggiare ovviamente i nostri telespettatori, a livello mentale, che benefici possiamo trarre da un buon allenamento? Allora, le sensazioni che si hanno sono innanzitutto per tutto un insieme di ormoni che ovviamente vengono stimolati, sono sicuramente quello di quando fai magari un workout, che sia oramai poi sempre più va il digitale, quindi quelle che sono online, ahimè, anche perché siamo a casa, dici mamma mia sto faticando, no? Eccetera, eccetera. Però poi invece tutto questo comporta una sensazione di stare bene, sono tutte le endorfine a livello ovviamente ormonale, quindi a livello fisiologico, la prima cosa che ne risenti a livello muscolare, il cuore, la circolazione sanguigna, la circolazione perché stando in maniera sempre statica, questo ovviamente il sangue soprattutto a livello periferico arriva sempre meno, invece questo ti dà la sensazione proprio di sentirti bene e paradossalmente ti viene anche di voler mangiare meglio, perché il corpo lo disintossichiamo, ecco, andando anche a fare un'attività fisica costante e adeguata. È importante questa adeguata, perché magari oggi con tutto quello che sono i social, eccetera, eccetera, ci sono tantissime cose un po' in ogni campo, poi figurati con quello che è l'attività motoria, no? E quindi bisogna sempre capire qual è il tipo di attività motoria adatto a me, adatto a te, adatto alla zia Pina che sia, o insomma a chiunque. Questo è sempre fondamentale. Per cui ben venga che poi alla fine ci si consiglia o ci si consulta anche con persone competenti. Non ti nascondo che a me tantissime persone, tu consideri sono nel settore da 31 anni, 31 anni che sono nel settore, quindi 3 generazioni. E Sì. vedi che io ho visto proprio 3 generazioni, cioè da me vengono anche per dire all'allenarsi la figlia della mamma che poi già ho avuto 20 anni fa, eccetera, eccetera. Questo è bellissimo, perché poi mi dicono, ma tu non invecchi mai, eccetera, eccetera. Non è invecchiare bene, tra virgolette, nella cosa. E quello sicuramente lo fai facendo un'attività sportiva. Ecco, una delle motivazioni è anche quello che facendo un'attività motoria adeguata, ragazzi, invecchiamo bene ed è quanto dire, cioè si diventa adulti bene, si diventa adolescenti bene, eccetera, eccetera. Al di là che può essere una passione, però è fondamentale. Poi Beh, lo dice diciamo, a me. Davide, che sei seguito da un sacco di generazioni, no? Tu. Sì, questo mi fa molto piacere e ti devo dire che poi alla fine, quando si ha veramente passione, eh, tu continui ad alimentare, non dai nulla per scontato, continui ad alimentare quello che poi viene, perché ad esempio oggi tutto quello che si fa nel mio settore non è quello che si faceva 10 anni o 20 anni fa, ok? Quindi non ci si ferma mai, come in ogni settore, anche nel vostro, cioè oggi per voi la tecnologia ha migliorato tutto rispetto a 10-20 anni fa. È vero, ti volevo chiedere una cosa, Davide. Allora, siccome sai, tu hai detto non fermarsi, avere soprattutto lo sprint giusto per riuscire ad allenarsi nel modo corretto. Allora, generalmente la cosa che frena, credo, la maggior parte delle persone è il cominciare e poi magari stancarsi e dire no, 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 non fa per me. Ok? Mm-mm. Diciamo che quando si parte, Davide, è normale che ci si stanchi più del solito a fare attività fisica, no? Certo, Però siamo portati magari a mollare alla prima stanchezza, diciamo no, guarda, no, la palestra mi annoia, mi stanco. Diciamo che comunque poi si acquisisce più forza, più resistenza, no? è Con il passare del normale. tempo. Sono gli adattamenti fisiologici, cioè è normale che anch'io, se sono sedentario, abito al quinto piano e si blocca l'ascensore, devo fare 5 piani a piedi, sono sedentario già al secondo piano, ho il fiatone e mi devo fermare almeno per 2 o 3 pit stop, no? Ecco, e quella invece è una condizione che poi magari facendo un workout, okay, dei lavori, di un'attività motoria adeguata nel tempo, già vedi che ad esempio quei 5 piani dopo 10-15 giorni li fai bene. E già è Ok. una cosa quotidiana che puoi dire, ma già sai cos'è.
E io consiglio sempre a tantissime persone di già il fatto di camminare, fare camminate di 20 minuti, poi una settimana dopo 25, una settimana dopo 30 minuti, per fino ad arrivare anche un'ora al giorno di camminare, già fa tantissimo, perché sicuramente già vai, lascia stare il fatto, magari molti ci sono le applicazioni, il contapassi, no? Allora, hai fatto 6.000 passi, sei arrivato al tuo range quotidiano. Ma non è questo, il fatto di camminare comunque è un'attività motoria semplice che possono fare tutti quanti, non traumatica come può essere magari una corsa o che sia, e che poi ti fa bene, ti senti bene, eccetera, eccetera. Già, quindi gradualmente da 20 minuti nell'arco di un mese arrivare a un'ora di camminata fa tanto. E già Bravo, quando perfetto. cominci così Quindi non ammazzatevi, altrimenti rinunciate al primo step. Quindi a piccoli passi andate avanti, vedrete che poi la resistenza aumenterà, quindi andrete spediti come un treno. Davide, io intanto volevo dire ai nostri telespettatori che nel caso in cui avessero delle domande da porti, possono raggiungerci, quindi mandate i vostri messaggi se avete delle curiosità particolari, delle domande particolari da fare al nostro Davide, quindi non esitate, fate sono pure. qua. Esatto. Allora Davide, io tra l'altro so che hai mandato 2 contributi, uno di questi è veramente fatto credo a casa tua a 'sto punto, no, cioè a 2 passi da casa tua che No, immagino. quello è in Grecia, perché la mia seconda Ah, casa in Grecia, io collaboro proprio con la scuola di formazione di fitness, ginnastica della Grecia da più di 10 anni e ho altre accidenti. collaborazioni sparse per l'Europa, però Grecia è come noi. Loro dicono un detto, i greci, senti questo, cioè, ma proprio lo Vai. dicono in italiano, una faccia, una razza. Cioè, loro ci considerano simili, è così, Sì. ed è bellissimo. In Grecia ci sono posti di mare stupendi. Quello è Creta. Il primo video dove ho girato è Creta, molto Perfetto, bello. allora andiamo a Creta. Infatti Grazie è del Davide, ci devi fare 2018. qualche Guarda. Vai, andiamo col primo video. Vedi che, Allora, vedi che precursore 2019-2020 e poi c'è stato tutto quello che purtroppo stiamo vivendo ancora oggi, è nella vero. cosa. Però è il posto fantastico, gente che ovviamente mi guardava così perché vedi questo oceano di mare, e quello si mette a fare queste cose, ma era una location così bella che proprio ho detto devo fare un video, no? Come un po' quello che si va a fare il selfie perché c'è il tramonto, eccetera, eccetera, bellissimo. Però Hai fatto guarda, bene. in questo video c'è Sì. un messaggio importante che ti devo Ecco. dire che molte persone chiedono magari anche l'allenamento a casa. Allora, Davide, di cosa ho bisogno per allenarmi, eccetera, eccetera. E io dico, ragazzi, per allenare il proprio corpo è importante saper muovere il proprio corpo, cioè il corpo libero, che oggi è stato ancora di più rivalutato, è la ginnastica che prima veniva fatta, non è che c'erano gli attrezzi, Sì, perché la prima cosa che bisogna fare è imparare a sapersi muovere prima ecco. di fare qualsiasi esercizio, perché è là che poi non hai alcun problema, non rischi nulla, eccetera, eccetera. E quello dipende anche tanto dalla mobilità, che tutti quanti noi poi, no, da piccolini abbiamo un sacco di mobilità, flessibilità, agilità, poi crescendo stiamo in stazione retta, cioè in piedi e perdiamo tutto. E già quando dobbiamo scendere per prendere qualcosa, ai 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 o così, e non è possibile questo.
cioè, giusto. Quindi è un messaggio Facciamo ad importante. acquistare mobilità, Davide. È fondamentale allenarla ogni giorno, cioè Ecco, allenarla ogni giorno proprio con dei lavori sia analitici che globali. Analitici significa prima una parte e poi un'altra parte. Le articolazioni più importanti sono quella del bacino coxofemorale, soprattutto nei movimenti di apertura, che la gente ha sempre problemi, no? Se già tu pensi quanto tempo stiamo da piccolini accovacciati, sì. e poi invece non stiamo più accovacciati. Io dico sempre quando faccio i corsi di formazione ai ragazzi che voi sapete quali sono i due stati al mondo in cui c'è una percentuale di interventi di protesi all'anca minore in tutto il mondo, ed è un paese super sviluppato e uno sottosviluppato. Uno è il Giappone Ok. e l'altro è l'India. E non si spiega, no? Perché come mai il Giappone è così super sviluppato e l'India no? Perché quotidianamente, per un motivo o per un altro, loro stanno sempre in accosciata. In I Giappone giapponesi. mangiano in accosciata, in India non ci sono le toilette come da noi, ci sono le turche. Quindi praticamente inevitabilmente devono quotidianamente fare un movimento di accosciata per andare in bagno. E quindi un gesto quotidiano ti dà un'efficienza su quella che è la mobilità, ad esempio, delle anche. Questo ti fa capire tutto, la quotidianità delle cose. Quindi la mobilità sempre, ogni giorno, facendo anche dei gesti quotidiani. Poi ovviamente è sempre fondamentale consultarsi con persone che comunque sono competenti. Questo è Certo. sempre fondamentale. Ovvio, perché se andiamo a fare un movimento scorretto, allora praticamente rischiamo anche di farci male. Quindi Sì, mobilità delicata, diciamo, inizialmente e delicata, poi così. accade quello che hai detto tu, Cristina, cioè il fatto che poi magari uno si fa male alla prima volta e poi si scoraggia e non fa più nulla. E Sì, invece bisogna sempre consultarsi con persone che poi magari hanno delle competenze specifiche, come in ogni settore, questo è importante. Poi devo dire che rispetto a prima, oggi c'è tanta varietà, ok? E nella varietà, come in ogni cosa, bisogna sempre saper scegliere bene, quello è importante, molto sicuramente sì. importante. Altro che, quindi occhio, attenzione. Allora, in questo periodo di restrizioni, diciamo che comunque tu ti sei lo stesso organizzato, no? Nel senso che comunque i tuoi corsi sono andati avanti in maniera diversa, magari all'aperto. Allora, adesso siamo in zona rossa, quindi c'è lo stop. Sì. Come ti sei organizzato tu dal momento in cui sono arrivate le restrizioni? I tuoi allenamenti si sono svolti dove e come? Allora, prima della zona rossa potevamo fare tutto all'aperto, noi fortunatamente vivendo in Sicilia, oddio, anche se c'è umidità, però, Molta. però la gente, molta gente non rinuncia, quindi comunque insegno poi alla Fitness Time Club, al Country a Palermo, e là c'è proprio accanto la discoteca, pensa un po' te, e abbiamo fatto lezione in discoteca. Poi, da quando siamo diventati zona rossa, che tra l'altro, parentesi, penso che da domenica saremo zona arancione, da quello che ho capito. Almeno Teoricamente sì. si Incrociamo auspica, le dita teoricamente. si auspica così, questo vuol dire che i contagi stanno calando, eccetera, eccetera. Ho avuto tantissime persone che mi hanno chiesto ovviamente di fare dei corsi online. Questi li ho attivati, però col corso online non c'hai il che si dire, controllo diretto magari dell'esercizio, per cui è più stimolante, non difficile, per chi come me fa questo lavoro, perché riuscire a fare un workout che sia efficace e che però dall'altro lato chi c'è, tu sai che non rischia di potersi fare male, e secondo me poi quello che fa la differenza è l'esperienza, perché è un tipo di insegnamento diverso, cioè insegnare online, quello che oggi c'è, non è la lezione che tu prendi o metti una lezione come su YouTube, tac, prendi Il tutorial, quell'esercizio, punto e certo. basta. Online è diverso perché non puoi controllare, per cui devi utilizzare sia un cueing verbale sia un cueing non verbale, cioè significa insieme. Tu ti muovi e spieghi quelli che potrebbero essere i potenziali errori, che sono la maggior parte, cercando Ecco. ovviamente sempre di
restringere il più possibile la comunicazione, perché tu sai benissimo che le informazioni a livello sinaptico, cioè del cervello, quando già arrivano a 3, 4, 5, vai via. Per cui essere Esatto. efficace con 2 queuing verbali mentre lo esegui. Ecco perché io dico sempre, e questa è stata una cura mia, che l'istruttore si deve realmente saper muovere bene, per mostrare bene il movimento che poi ne consegue dell'esercizio. Questa è stata una mia prerogativa da sempre, cioè cercare di muoversi bene non perché si è vanitosi, io non sono vanitoso, ma per Ok. mostrare al meglio l'esercizio. E E questo tra ti devo l'altro per dire, fare in modo che l'esercizio abbia poi dei riscontri, in ogni sì. caso, reali. E questo ti devo dire che da un punto di vista c'è tanta gente a cui va bene, tanta gente in cui invece ha paura, perché quando Mm. paradossalmente vede che un istruttore si muove bene, dice "Ah, allora è difficile". Beh, E capisci? E si ha l'effetto opposto. Non lo so, la io lo mente capisco, umana. Tu comprendo. hai visto quel video ed hai detto ora poi ne seguirà un altro, dice questo è un po' pazzerello, non ce la farò mai, eccetera, eccetera, ma si capisce che è uno stato avanzato del lavoro, poi non vado a proporre queste cose con la gente, capito? Sì. Però è bello che poi alla fine, ecco, tu sai rapportarti, relazionarti e insegnare a tutti. E quindi secondo me il format che poi devi fare realmente online è un format che deve prevedere a chi insegni, non perché lo vuoi fare tu il tuo workout, prendi l'esercizio, punto e basta. Secondo me online le discipline migliori sono quelle di indirizzo posturale olistico, perché là Poi, realmente è come sì, sì, vai, vai. può essere il Pilates, la postura, il riequilibrio muscolare, la mobilità, Ovvio. l'agilità, la flessibilità. Meglio ancora di poi andare a fare dei workout che oramai tutti cercano i workout voglio dimagrire, voglio dimagrire. E Eh. sappiamo bene che per fare quello realmente la cosa importante è la tavola, che noi in Sicilia E abbiamo il vabbè, lo so, belidio. l'alimentazione è importantissima per riuscire a perdere peso. Sana alimentazione, allenamento costante, senza mai interromperlo. Sì. Davide, tu, vabbè, intanto guarda, devo tranquillizzarli però i nostri telespettatori, li chiamo così, perché non, con questo allenamento non tiratevi indietro, non abbiate paura, perché quello No. che state per vedere vi potrebbe un attimo È impaurire. un Dai, livello avanzato, quindi non propongo questo nelle classi generalmente. vediamo. Vai. Vedi, ci ha fatto il balletto poi e mi ha Sei anche detto un bravo ballerino, devo dire, Davide, quindi diciamo che hai addolcito la pillola, alla fine hai dato l'amaro prima e il dolce dopo. Certo, allenamenti no, avanzati, no, quello che fa. no, per fare questo, vabbè, c'è da considerare una cosa che è importante, ecco, così chiariamo anche per tutti quanti. Io vengo dallo sport agonistico, Sì. giocavo a pallamano agonistica e poi facevo atletica leggera, per cui ovviamente, perché uno dice sempre faccio sport, attenzione, il fitness non è sport, il Ok. fitness è fitness, tant'è che la parola stessa dice che il fitness è un'educazione motoria a un raggiungimento di fini estetici e poi igienici, ok? E lo Ok. sport è un'altra cosa. È bello quando lo sport noi lo facciamo avvicinare al fitness, ma non potrà mai essere il fitness uno sport. Per cui magari quando sentiamo dire vado a fare sport, no, vado a fare fitness. E quindi la prerogativa è un fine estetico e igienico, non è un Ok. fine di sport. Lo sport è un'altra cosa. Chi sicuramente viene dallo sport ha delle capacità motorie enormi. Io insegno alle scuole medie e so benissimo che quella fascia di età è la fascia
principale e anche un po' le ultime classi delle elementari, per cui si acquisiscono gli schemi motori base. Per cui Certo. dico sempre ai ragazzi, facciamo fare attività sportiva. Questo non vuol dire che andando avanti con l'età abbiamo perso tutto, perché io ti posso garantire che in 31 anni della mia attività ho anche signore oggi di 60 e passa anni che fanno cose che le ragazzine di 15-16 anni non riescono a fare. È Quindi vero. questo è uno dei motivi pure per cui non bisogna mai fermarsi, a qualsiasi età si può cominciare. L'importante è capire realmente quello che è adatto a te. Questo è Tra poco importante. parliamo dei tuoi corsi, di cosa fai, di quanto tempo durano, ma intanto andiamo a un paio di messaggi. Allora, vediamo chi è venuto a trovarci oggi pomeriggio. Davide. Luca, sempre il nostro classico affezionato con l'hashtag Io compro siciliano. Monica, un abbraccio per Davide in Ciao Pallomeni. Monica. Ciao Cri, Valentina. Ciao Valentina, mi raccomando movimento, segui i consigli di Davide in Pallomeni. Buona serata a tutti, Angela. Ciao Angela. Buon pomeriggio, io compro siciliano. Oggi è il mio compleanno e vi chiedo che sport posso fare per festeggiarlo. Comunque, bravi, bravi. Intanto, buon compleanno, Chiara. Davide, che sport può fare la nostra amica? Che sport può fare? E io penso ci sarà una torta. Poi è giovane e quindi niente, si mangia la torta e fanno lo sport a chi mangia gustando la torta e magari indovinando gli ingredienti. Ok, perfetto. Buona serata a tutti. Ciao Venera, buona serata anche a te. Complimenti al vostro ospite, scrive Stefania, sicuramente motivatore e professionista. È vero, è verissimo. Ciao Cristina Ruffino, bellissimo commento e bellissima intervista. Complimenti. Raffaele, ciao Raffaele, buon pomeriggio, grazie. Bravissimo, complimenti al vostro ospite, scrive Marina. Bellissima questa intervista, Cristina Ruffino, grazie. Tutti molto contenti, Davide. Ma quante ore di allenamenti fai al giorno? Io personalmente, io Sì. personalmente non è come prima, non è la quantità, è la qualità, lo dico Ok. sempre. E anzi ti dirò che andando avanti nel tempo, quando comunque fai sempre un'attività motoria costante nel tempo, hai una memoria muscolare che è diversa, per cui ti occorre anche meno tempo da un punto di vista, se vuoi fare dei lavori da un punto di vista muscolare, ok? Però ripeto, mobilità, flessibilità ogni giorno e con le attività olistiche raggiungi veramente un'efficacia enorme. E dici, ma come Davide, tu vieni dalla pallamano, fai tutte quelle cose volanti, no? Eccetera, eccetera, così. A me questa efficienza la dà la flessibilità, la mobilità e l'agilità e ci lavoro ogni giorno. Ma Generalmente per me stesso faccio sempre all'incirca un'ora, non più di un'ora, soprattutto quando devo fare i lavori di forza, io non vado oltre i 40-45 minuti, anche perché i livelli di testosterone scendono e hai praticamente degli effetti fisiologici negativi, non positivi. ci vorrebbero veramente quattro puntate per parlare con te, Davide, di tutto. Davide è pure un DJ, la musica la fa lui, è vero, Davide? Verissimo, verissimo. Davide, Assolutamente. Ho fatto il scrive. DJ per 28 anni. Monica, che ci siamo conosciuti a Città del Mare quando ai tempi andavano i Valtour, sai, i villaggi. Città del Mare era la più grande in Sicilia, anzi, anche in Europa probabilmente. E là poi ho iniziato facendo il DJ, ma le mie passioni e l'invidia dei miei amici cari è stata sempre quella delle mie passioni. Ho fatto un lavoro, il DJ, la musica, l'attività motoria, poi ho studiato, ho fatto laurea, 2 abilitazioni per poter insegnare a scuola. Ti devo dire che a scuola mi piace insegnare, è cambiata la scuola rispetto a 20 anni fa, In però cosa? perché è cambiato un po' tutto il sistema, le famiglie, insomma tante cose, non ci addentriamo su questo perché è un casino, però devo dire che è paradossalmente nei ceti sociali medio-bassi c'è Sì. una predisposizione a voler fare un'attività motoria di più rispetto magari ai ceti sociali medio-alti. Questo è quello che posso riscontrare in base alla mia esperienza. Eh, Abbiamo eh, un altro messaggio, complimenti a Davide, di cui condivido solo il nome, ma spero un giorno di condividere anche le flessioni. Sì, Davide, non si su, mi chiamano raccomando. flessioni, ecco, chiariamo questa cosa. Ecco, vai, come si chiamano? Piegamenti, la flessione è quando io faccio questo, guarda, aspetta, faccio questo. Quando non ho un piano d'appoggio, Ok.
Quando ho un piano d'appoggio, c'è anche qui che io spingo sulla sedia, si chiama piegamento. Perfetto, abbiamo fatto anche Quindi quest'altra bisogna distinzione. andare a resettare, a rivedere tutti i film, che ce ne sono una miriade, in cui si parla di flessioni. È vero. È una Andiamo a vedere, battuta, avevamo eh? anche un altro messaggio che andrei a leggere, vediamo un attimo se il nostro Paolo dalla regia. Quanto tempo? Non ti vedevo dai tempi dell'ISEF, concordo sulla qualità dell'allenamento e non sulla qualità. Quantità. Diceva sulla Sulla qualità quantità. e non sulla quantità. Tranquilla. Ok, sì, ho fatto il messaggio, non ho memorizzato bene. Allora, Davide, eh, quindi generalmente una tua lezione quanto tempo dura? Dura Per all'incirca avere 50 55 minuti ok, quando faccio una cosa. Poi ovviamente su determinati lavori magari può durare di più. Per rendere efficace un lavoro sulla mobilità e flessibilità, 45 minuti minimo, ma un'ora e un quarto, un'ora e mezza è il massimo. Su invece i lavori di forza e resistenza, già 40-45 minuti vanno bene. I migliori lavori, soprattutto per le femminucce, sono quelli intervallati, dove vado a, sono hit program oppure i classici PH, cioè Peripheric Health Anaerobic, dove sposto il flusso ematico dalla parte inferiore alla parte superiore. Perché questo? Molte femminucce sono convinte che dimagriscono, facciamo tanto, eccetera, eccetera. Perché dopo circa 20 minuti, soprattutto la femminuccia, che stimola soprattutto a livello anaerobico, vai praticamente a far crollare quelli che sono i range degli aminoacidi, cioè la proteina, capito? E quindi realmente fai un effetto opposto, contrario a quello che vorresti. Quindi soprattutto per le femminucce bisogna fare dei lavori più brevi, intensi ma sempre adeguati e variare. Quello che purtroppo oggi molte non fanno è mobilità, flessibilità, agilità. Vedi, è dall'inizio che dico questa cosa, eh? è vero. Poi, quando avremo la possibilità di fare un'altra puntata, vorrei approfondire anche con te l'attività olistica di cui tanto tu hai parlato e che tra l'altro mi dicevi che è veramente molto importante, tra l'altro. Sì, Va bene. Davide, noi siamo in chiusura. Io ti ringrazio sì. per qualsiasi chiarimento, domande, eccetera. Contattate Davide Impallomeni che è sempre disponibile. Davide, io ti Io ringrazio per essere stato con me oggi io pomeriggio. volevo ringraziare voi. Tu, Cristina, sei simpaticissima, veramente brava, brava a condurre, molto, molto Grazie brava. Davide, ti È ringrazio, stato grazie. un piacere e ci vediamo presto, dai. Sì, E speriamo, speriamo speriamo che bene, questo weekend speriamo cambiamo bene, ancora. così. Ciao Davide, a Grazie. presto. Ciao, Grazie, ciao a ciao tutti. Davide. Davide, bravissimo, devo dire. Allora, chiudiamo il nostro appuntamento, ma sì, chiudiamo qua la nostra puntata di oggi dedicata allo sport e salute. Da Cristina Ruffino è tutto, grazie mille per esserci stati, grazie a tutti per averci seguito, per l'affetto che ci dimostrate ogni giorno. Io torno domani avremo due protagonisti nel nostro pomeriggio. Domani si parlerà di mode, tendenze. Beh, non voglio anticipare niente perché non posso, perché non voglio, no? Ma va bene così. Saluto i due fondatori, Davide Morici e il nostro carissimo Giorgianni, che non vedo quasi mai, però so che c'è. Salutiamo anche Paolo in regia. Grazie Paolo, grazie Marzia per esserti occupata anche oggi in maniera impeccabile della redazione. A domani. Ricordo il nostro marketplace di Io Compro Siciliano, pomeriggio special, torna domani alle 18, non mancate. Un bacio, buon pomeriggio, ciao, lancio la sigla anche oggi. Ciao.